Volevo tenere 20 anni. Volevo che fosse aprile e sovrispano e se vanno nata potendo curtirlo. Un po' curtirlo antico all'era, con mattina e chi ne sono, si volessero essere in palomba, si abbuffassero solo. E poi mia se vanno sparsa, che la risa si sentisse, e in un po' che vesta rossa comparesse e scomparesse. Ora quest'anno non solo, ora quest'anno è una cammina, ma quest'anno sono venute, che la voce, che la risa. E la trovassero finalmente. La sua figlia è tutta sbracciata, ma si può essere nata a voto con una strilla e la risata. Volevo tenere 20 anni. Volevo che fosse aprile. E la sua figlia si pannesse i panni è nata a voto in due cortili. Dedicata ad Achille Millo, il mio maestro, era la sua poesia preferita. A presto. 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 A presto.